Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Il cadavere di un uomo dentro un sacco è stato trovato in una stradina del molo di Milazzo, nel Messinese, a scoprirlo dei bagnanti. Operazione contro il clan Santa Paola Ercolano a Catania, 36 le persone arrestate. I boss gestivano dal carcere i traffici attraverso videochiamate. Tra le vanterie intercettate anche lo stendardo esibito su una candelora di Sant'Agata. Intimidazione a colpi di Kalashnikov nei confronti di imprenditori e negozianti che non volevano adeguarsi alle imposizioni del clan. 13 le persone fermate. Ti buttiamo nel pozzo, imprenditore palermitano seguito, minacciato e sequestrato per convincerlo a pagare il pizzo. 4 gli arresti. La fortuna fa tappa a Porto Empedocle, un gratta e vinci regala 2 milioni di euro. Spiagge proibite per i disabili alla playa di Catania, passerelle disastrate ed ostacoli di ogni tipo per raggiungere il mare. Calciomercato al Catania arriva a Casasola, si cerca di stringere per altri rinforzi, sempre più vicina l'acquisizione di Torre del Grifo. Il cadavere di un uomo chiuso dentro un sacco di plastica è stato trovato nel primo pomeriggio a Milazzo, in provincia di Messina. A segnalarlo alla polizia un gruppo di bagnanti. Sentiamo Francesco Triolo. Un cadavere è stato ritrovato a Milazzo poco prima delle 15:30 dentro un sacco di plastica di quelli neri, una scoperta inquietante avvenuta in via Capuana alle spalle della riviera di ponente della cittadina tirrenica del Messinese, una strada che porta a Barcellona. Il cadavere di un uomo che non è stato ancora identificato perché non aveva con sé alcun documento. Sono in corso le indagini da parte della polizia del commissariato di Milazzo, sul posto anche il procuratore di Barcellona e il medico legale. Gli investigatori hanno sequestrato le immagini delle videocamere di alcune abitazioni della zona. L'ipotesi è quella di omicidio. È intervenuta anche la polizia locale per gestire la viabilità. La strada infatti è stata interdetta al traffico. In supporto è arrivata anche una pattuglia dei carabinieri della compagnia di Milazzo. Operazione contro il clan Santa Paola Ercolano a Catania, 36 le persone arrestate affiliate al gruppo De Nizza. Dal carcere gestivano i traffici attraverso videochiamate, tra le vanterie anche lo stendardo esibito su una candelora di Sant'Agata. Adelaide Barbagallo. Droga, armi e l'ostentazione del potere. A Catania quello dei Nizza legato al clan Santa Paola Ercolano è un gruppo forte, ben organizzato, capace, nonostante i duri colpi ricevuti dalle forze dell'ordine negli ultimi 10 anni, di rimodularsi. E adesso arriva un'altra stangata. 36 gli arresti nell'operazione Naumachia condotta dai carabinieri su disposizione della procura. Richiama le antiche battaglie di Roma, ma anche la via dove risiede Giovanni Nizza. Era lui che, nonostante fosse in carcere ma non in regime duro, comandava e lo faceva tramite videochiamate, e la moglie Maria Rosaria Nicolosi, che aveva un ruolo centrale all'interno del gruppo malavitoso, anche lei finita in carcere. Hanno compiti importanti le donne di mafia e non solo logistici. Mandano i messaggi dal carcere, sono spesso le consigliere dei loro mariti e soprattutto a loro è affidata, come voi sapete, l'educazione dei figli, che proprio attraverso loro assimilano quello che è il modo di pensare, il modo di essere dell'associazione mafiosa. E poi c'è l'ostentazione del potere. Giovanni Nizza ordina una cosa che nessuno ha fatto prima in una cosa che quando cammina s'annaca. Si riferisce a uno stendardo visibile in una candelora della festa di Sant'Agata del 2022. Giovanni Nizza, che è uno degli arrestati, inteso noto come Banana, menava vanto del fatto che è riuscito a porre su una di queste candelore nello stendardo il proprio nome Banana, anzi il proprio soprannome Banana, e questo lui riteneva essere una cosa mai accaduta prima, ed è vero, è motivo di particolare orgoglio. Il cuore degli affari di Nizza è il traffico di sostanze stupefacenti, tale da garantire stipendi anche di 2.000 euro al mese agli affiliati, estorsione e detenzione di armi, un vero e proprio arsenale. Il gruppo era attivo nei quartieri San Giovanni Galermo, Librino e San Cristoforo, ma anche al Castellursino e a San Cosimo. Armi e droga che tornano anche nel blitz antimafia condotto nell'Agrigentino e che ha portato a 13 fermi. Davide Sardo.
Un Kalashnikov, un giubbotto antiproiettile e oltre 40.000 euro in contanti è il bilancio dei sequestri eseguiti dai carabinieri durante un nuovo blitz antimafia tra Agrigento, Porto Empedocle, Villa Seta, Favara, Canicattì e San Cataldo nel Nizzeno. All'alba i militari hanno notificato 13 fermi nell'ambito di un'inchiesta della DDA di Palermo che da mesi indaga su un presunto sodalizio criminale legato al traffico di droga, estorsioni e intimidazioni. Colpi d'arma da fuoco contro un panificio e un fruttivendolo tra Agrigento e Porto Empedocle sarebbero solo alcuni degli episodi contestati. I provvedimenti seguono altri 2 blitz scattati nei mesi scorsi. Secondo gli investigatori, a guidare l'organizzazione sarebbero gli empedoclini James Burgio e Salvatore Prestia, cognato del boss ergastolano Gerardino Messina, insieme a Pietro Capraro e Gaetano Licata. Per loro è ipotizzata l'aggravante di essere promotori e capi dell'associazione mafiosa. Alcuni degli indagati erano già detenuti. A Catania una telefonata anonima in piena notte ha segnalato alla polizia un deposito di droga in una casa abbandonata del centro storico. Secondo quanto riferito agli agenti della sala operativa, 2 uomini incappucciati avevano abbandonato qualcosa all'interno dell'edificio, forse droga. Sul luogo, tra rifiuti, la polizia ha trovato 7 grossi panetti di cocaina di oltre 7 kg che sono stati sequestrati. E adesso l'odissea, la disavventura di un imprenditore che è stato seguito, intercettato e infine sequestrato per convincerlo a cedere alle pressioni estorsive. Sentiamo Maglio Viola. Pestaggi, minacce, sequestro di persona, quasi vere e proprie torture per convincere un imprenditore a sganciare i soldi. Una nuova frontiera estremamente violenta delle estorsioni è stata scoperta dalla squadra mobile di Palermo, che ha eseguito un'ordinanza del giudice delle indagini preliminari nei confronti di 4 palermitani. 2 adesso si trovano in carcere, mentre gli altri 2 sono agli arresti domiciliari con l'applicazione del braccialetto elettronico. Sono tutti indagati a vario titolo in concorso fra loro di sequestro di persona a scopo di estorsione aggravata, atti persecutori ai danni di un solo imprenditore palermitano. Per ottenere soldi dalla vittima che avevano scelto e vedendo che le semplici richieste accompagnate dalle minacce velate non funzionavano, sono passati a minacce più pesanti. Dopo averlo sequestrato lo hanno portato in un casolare di campagna e lì minacciavano di buttarlo in un pozzo e lasciarlo morire all'interno della botola. La polizia ha ricostruito tutte le fasi della vicenda partendo dalle prime minacce. Sono stati documentati i reati commessi dagli indagati nei confronti dell'imprenditore, i cui movimenti venivano anche monitorati dagli stessi con l'installazione di un localizzatore nel suo ciclomotore in modo da seguirlo anche a distanza e impedirgli di fuggire e sottrarsi ai pestaggi. Sono stati sentiti dalla polizia i familiari di Aurora Maniscalco. La giovane hostess è morta a Vienna dopo essere caduta dalla sua abitazione al 3° piano. Il padre e le zie hanno consegnato lo smartphone della 24enne, un elemento che potrebbe essere utile ai magistrati della procura che hanno avviato un'inchiesta per istigazione al suicidio. Nel registro degli indagati c'è il fidanzato Elio Bargione che era in casa con lei quando è precipitata. Le autorità austriache hanno invece chiuso il caso come suicidio, una tesi che però non convince la famiglia della vittima. Carcere a vita ed isolamento diurno per 3 anni. La Corte d'Assise di Agrigento ha condannato all'ergastolo Omar Edgar Nedelkov, 26 anni, per il duplice femminicidio di Maria Russa e Delia Zerniscu, 2 connazionali brutalmente uccise lo scorso 5 gennaio nel centro storico di Naro per avere rifiutato delle avanze al culmine di un festino ad alto tasso alcolico. L'uomo torturò e poi diede fuoco ad una delle 2 donne, la seconda fu trovata con segni di colluttazione e ferite da armi da taglio. Sit-in di solidarietà questa mattina davanti alla cioccolateria di Palermo che domenica scorsa è stata presa di mira dai malviventi. Sentiamo Marco Gullà. Lorenzo, il titolare della cioccolateria che qualche giorno fa è stata assaltata e presa di mira da alcuni balordi, è ancora scosso, arrabbiato. Ma è tornato a lavorare. Travolto dall'affetto di cittadini e amici, vuole lasciarsi alle spalle il grave episodio che ancora una volta ha acceso l'allarme sicurezza a Palermo. Ma questa escalation di violenza è figlia di un periodo di generazioni a cui non gli è stata fornita una vera alternativa.
Ancora i quartieri molti quartieri di Palermo, che non sono tanto centro storico, ma in tutti i quartieri sono ancora un vivaio fertile per le discendenze dei malavitosi, dei mafiosi che ancora trovano terreno. Questa mattina una manifestazione d'affetto nei confronti dei titolari del locale. Il messaggio è più sicurezza e legalità per Palermo. Quel senso di frustrazione sicuramente in questo momento è attenuato e la paura un po' meno, perché comunque insomma quella resta. Ormai Palermo è una città in mano ai barbari, ne succedono in continuazione. Sì, non nascondo che un po' di paura ce l'ho. Ormai non abbiamo controllo da parte di nessuno, non c'è una macchina della polizia, la notte non si può camminare, ma com'è possibile? È peggiorata notevolmente, voglio dire, era quasi impossibile, però mi dispiace ma questa amministrazione ci è riuscita. Controllo zero. E il sindaco Roberto Lagalla, che ieri ha incontrato i titolari della cioccolatteria, dice: è tutto sulle mie spalle, non auspico l'esercito di per sé, ma un maggiore controllo del territorio. Nei prossimi giorni in prefettura ci sarà un incontro tra il prefetto Mariani e le associazioni di categoria che nei giorni scorsi hanno lanciato appelli sul fronte sicurezza. Cambiamo argomento, la Fortuna fa tappa a Porto Empedocle, un gratta e vinci ha regalato ben 2 milioni di euro. Porto Empedocle sotto i riflettori per una vincita milionaria. Un biglietto gratta e vinci della serie 50 per, acquistato al costo di 10 euro presso il bar tabacchi Eni Caffè in contrada Vincenzella, ha fruttato ben 2 milioni di euro a un fortunato giocatore. Faccio un bocca al lupo a Fortunato e spero che ha preso una persona che veramente se li merita e che fa buon uso. La notizia si è rapidamente diffusa in città, suscitando stupore e curiosità tra clienti abituali e residenti. Scusi, è lei il fortunato vincitore che viene a ringraziare i dipendenti? Ha vinto 2 milioni di euro? Magari, sarebbe veramente bello, no? Mi sto semplicemente fermando per un caffè. Però sicuramente sarebbe bello se avesse vinto qualcuno del mio paese, quindi di Porto Empedocle, e che magari possa aiutare qualche famiglia in difficoltà che in questo periodo ne hanno tanto di bisogno. L'identità del vincitore resta sconosciuta, ma il colpo di fortuna ha acceso nuovi entusiasmi tra gli affezionati del gioco. Ha appena comprato un gratta e vinci? Certo. Un premio che cambia la vita e che resterà a lungo nella memoria dell'intera comunità empedoclina. Ci vorrebbe sicuramente una vincita del genere per migliorare le condizioni di lavoro del personale del 118 di Gela che lavora tra topi e rifiuti. Gerry Italia. Da fuori sembra solo un cantiere abbandonato, in realtà è l'accesso alla cosiddetta postazione Charlie del 118 di Gela. Un corridoio in discesa conduce a 2 stanze seminterrate, soffocate da polvere, detriti e finestre a filo del marciapiede. È da qui che parte una delle 2 ambulanze della città. Le condizioni sono disumane, caldo torrido, assenza di aria condizionata, perdite fognarie e liquami che risalgono dagli scarichi durante la notte. Ogni turno inoltre una lotta contro insetti, topi e blatte che entrano dai tombini. Ma le blatte uscivano da qua? Sì, anche da qui. Noi praticamente da qui, tutte da qua. E di giorno faccio passeggio dei topi praticamente. È questa da mesi la realtà quotidiana per medici e soccorritori, una sistemazione provvisoria, si diceva, che ormai dura da tempo. Nel frattempo il personale cerca di garantire soccorsi rapidi e salvare vite, lavorando in spazi che negano ogni dignità. Uno spiraglio si apre però nel quartiere Fondo Iozza, dove un edificio confiscato alla mafia potrebbe diventare la nuova sede del 118. Il sindaco Terenziano Di Stefano ha dichiarato di essere pronto a accelerare l'iter burocratico pur di garantire in tempi brevi una sistemazione dignitosa al personale del 118 e un servizio più efficiente ai cittadini. Se il 118 è pronto per andare lì e per attivare la postazione, per me, ripeto, anche se l'atto avverrà in un secondo momento, mi assumerò la responsabilità di firmare un foglio per dare immediatamente l'ok ad occupare, diciamo, quei locali. Intanto resta l'amarezza per una vicenda che ha visto un presidio sanitario fondamentale operare per mesi in condizioni al limite del rispetto umano e sanitario, una ferita che oggi prova a rimarginarsi anche grazie al riutilizzo virtuoso di un bene sottratto all'illegalità.
Un tir si è ribaltato sull'autostrada Catania-Messina dopo lo scontro con un furgone. L'incidente è avvenuto sulla A18 a circa 1 chilometro dallo svincolo di Tremestieri in Messina Sud in direzione Messina. Il mezzo ha bloccato l'intera carreggiata, è stata disposta l'uscita obbligatoria a Rocca Lumera per chi arriva da Catania. Ferito ma in maniera lieve l'autista del mezzo pesante. È bloccato anche il sindaco di Taormina, Cateno De Luca, che ha pubblicato tra l'altro le foto delle lunghe code. Ci fermiamo, adesso c'è una pausa per la pubblicità, torniamo tra poco per raccontarvi tra l'altro le difficoltà dei disabili per accedere al mare della Playa di Catania. Spiagge proibite per i disabili. Tonino De Mana è stato alla Playa di Catania. Spiagge libere ma non per tutti. È un vero calvario l'accesso al mare alla Playa di Catania per i soggetti portatori di handicap, alle prese con barriere ed ostacoli di ogni tipo. Spiaggia libera numero 3 Stromboli, è qui che l'avvocato Francesco Sanfilippo si avventura per potersi godere qualche ora di relax. Bastano i primi metri per capire che non sarà certo una passeggiata, anzi, percorrere la tortuosa pedana in legno diventerà un'incredibile fatica per lui e per chi prova ad aiutarlo. Abbiamo noi regalato al comune, o meglio concesso in comodato d'uso gratuito per l'intera stagione balneare, 3 sedie per disabili. Sedie che attualmente, seppur fisicamente all'interno degli stabilimenti balneari, diventano di fatto inutili e inutilizzabili perché il disabile non può accedere. Dopo aver percorso una ventina di metri sotto il sole a picco è d'obbligo un passaggio al bar per una semplice bottiglietta d'acqua. Altre difficoltà. Non potendo accedere al bar ho preso l'acqua dalla porta di servizio del bar. Capitolo servizi igienici, manca persino il maniglione della porta. Deluso ed amareggiato, il nostro Francesco lascia la spiaggia, dove l'unico bagno è stato quello di sudore. Il comune è totalmente e certamente inadempiente perché ha un obbligo di vigilanza e controllo e anche di comminare sanzioni nell'ipotesi di gravi violazioni da parte del concessionario. Soprattutto i disabili hanno diritto al mare, quindi le alternative sono 2, così come ho scritto a chiare lettere all'assessore Guzzardi: o si sistema, si rende a norma la passerella, oppure io farò in modo di attivare tutte le autorità, in primis la Capitaneria di Porto, per chiedere la chiusura dello stabilimento balneare. E non se la passano meglio i normodotati alle prese con una passerella disastrata. Una gita in barca a vela con i figli dei detenuti è una delle attività del progetto Sprigiona il tuo cuore. Francesco Aloi. La barca a vela è al Porto Piccolo a Siracusa, pronta a salpare. Prima però saliamo a bordo. Un'uscita organizzata per loro, figli di detenuti, giovani che stanno attraversando un periodo difficile. Cerchiamo di trascorrere un paio d'ore, insomma un po' di tempo in spensieratezza. Sprigiona il tuo cuore è il nome del progetto, ma questa è soltanto una delle attività, laboratori che permettono di vivere nuove esperienze. Selezionato dal fondo con i bambini per il contrasto della povertà educativa minorile, è un progetto che prevede diversi laboratori, tra cui quello che si sta svolgendo oggi. In mare si sta tutti insieme, un'occasione per socializzare. È così che possono nascere nuove amicizie. Avete conosciuto nuove persone? Sì, e molte altre persone. Cosa significa questa esperienza per voi? Per me questa esperienza significa rilassare, quando ti rilassi, tipo quando dormi. Esperienze che poi si rivivono al momento dei colloqui, in carcere. Queste sono esperienze positive che vengono condivise e che arrivano anche laddove ovviamente ci sono delle limitazioni relazionali. Dietro le sbarre c'è chi ha sbagliato e per questo sta pagando. Una pena che però non può essere scontata anche dai figli. Mantenere vivo il legame col genitore è fondamentale.
Nel gioco non si invecchia mai, basta un dado, un joystick o un mattoncino Lego per tornare ai bambini. Questo è l'obiettivo del Sicilia Game Expo 2025, svelato oggi il manifesto ufficiale della seconda edizione, in programma il 15 e 16 novembre a Sicilia Fiera di Mister Bianco. A firmarlo è Luigi Siniscalchi, celebre disegnatore di Dylan Dog. Oltre 10.000 metri quadri di esposizione con tornei di carte, giochi da tavolo, area videogame, Lego, piste carrera e arene virtuali. Spazio anche a fumetti, cosplay e a tanti ospiti. Ci fermiamoci, adesso una pausa e poi torniamo con il calciomercato e con l'arrivo al Catania di Casasola. A tra poco. E siamo al calciomercato, il Catania accelera sui calciatori, oggi è atterrato a Casasola e ci sono novità anche su Torre del Grifo. Francesco Triolo. A pochi giorni dall'inizio del ritiro il Catania accelera per le sue operazioni di mercato. A Fontanarossa è già atterrato il difensore argentino Thiago Casasola, 25 anni, soffiato in extremis alla Salernitana, manca la firma ma dovrebbe arrivare domani insieme alla sua ufficialità. Ufficialità attesa anche per Simone Pieraccini, 21 anni, difensore che può giocare nella difesa a 3 che Toscano conosce bene per averla avuto a Cesena. Da decidere la formula con il Catania che vorrebbe inserire nel prestito la possibilità di riscatto. Trattative in corso anche per il terzino sinistro Daniele Donnarumma, 33enne, anche lui tesserato con la società romagnola. Il Catania avrebbe chiuso l'accordo anche per Alex Rolfini, attaccante, classe 96, nell'ultima stagione in forza al Vicenza e attualmente svincolato. Nell'ultimo campionato con i Veneti ha collezionato 21 presenze ed 8 gol. In uscita si cerca una sistemazione per Peralta, Teio e Costantino. Montalto va verso la risoluzione, mentre Sturaro dovrebbe entrare nei ruoli tecnici giovanili. Ma ci sono novità anche in chiave centro sportivo. Il Catania ha confermato la sua offerta per l'acquisizione dal Tribunale fallimentare di Torre del Grifo e ha versato, su richiesta della curatela, una caparra del 15% del valore. Così l'iter può andare avanti e il club rosazzurro attende di verificare se ci dovessero essere altre offerte. In questo caso si aprirebbe l'asta al rialzo. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.